Le piace io le sirme che è rita? Sì! Ne so tante sa di queste cose, vuol sentire un ritmo americano, un ritmo sincobato, adesso glielo faccio sentire. Sono vent'anni che non ritornavo al mio beccello, lo rivedo tale qual come un dì, e la piattita e la chiesita col suo gambani, e laggiù la mia casita, tale qual come allora. Mi viene da piangere una finestra illuminata, guardo che vedo una destina bianca che fa la calza. Non è da, non è da, ritmo, ritmo, oh non è dina, non è dina mia, tu sei parla litica, ma ritmar, ritmar come vorrai, oh non è dina, non è dina, non è dina mia. Ciao!